Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Maria bambina, l'amore infinito di Dio ti ha ricolmata di ogni dono. Rivolgi su di noi i tuoi sguardi materni e ottienici da Dio misericordioso la grazia che qui ai tuoi piedi imploriamo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Maria Bambina, davanti a te gli angeli si inchinano in estasi di stupore e di ammirazione e inneggiano alla loro Regina. Per l'amore di cui questi spiriti beati circondano la tua culla, degnati di ottenerci da Dio Padre la grazia che tanto desideriamo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Maria Bambina, tu fosti la gioia dei tuoi santi genitori, Gioacchino ed Anna, per la generosità con la quale rispondesti alle cure che si presero della tua infanzia. Ascolta la nostra supplica e per loro amore intercedi per noi da Dio Onnipotente la grazia che imploriamo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. O celeste bambina, con tante grazie prodigiose, hai mostrato il desiderio di vedere onorata la tua infanzia, quel periodo della tua esistenza, così grande agli occhi di Dio. Volgi a noi i tuoi occhi di bambina innocente, spiranti dolcezza e bontà, e continuando il tuo ufficio di mediatrice e di avvocata, esaudisci le nostre preghiere. Fa che dalla venerata tua culla noi non partiamo delusi nelle nostre aspettative, ma riportiamo le grazie e il conforto che chiediamo. A noi e a tutti ottieni, oh Maria, il vero spirito di devozione a te bambina e l'inestimabile dono della perseveranza nella fede. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza, nostra salve. A te ricorriamo, Esudi, figli di Eva. A te sospiriamo, gementi, piangenti in questa valle di lacrime. Orso dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi con gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce vergine Maria. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.